Oh merda! Fumogeno! Mortaio! Così, brutto stronzo! No! Potete dare il cento per cento! E' questo ciò che es- Oh merda! Oh merda! Oh merda! Oh merda! Oh merda! Stare! Grazie a tutti! Rianimami! Rianimami! Cazzo si! Questa battaglia non è ancora... ...la battaglia! Una battaglia! Cune! Preso! Non perchezza! Mi rendete orgogliosa di essere un Gear come voi.